Sì, non fai un ruolo, non fai un ruolo, non fai un ruolo, non fai un ruolo. Non fai un ruolo, non fai un ruolo. Non fai un ruolo, non fai un ruolo, non fai un ruolo. Non fai un ruolo, non fai un ruolo, non fai un ruolo. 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 Non fai un ruolo, non fai un ruolo, non fai un ruolo. Non fai un ruolo, non fai un ruolo, non fai un ruolo. Non fai un ruolo, non fai un ruolo, non fai un ruolo. Non fai un ruolo, non fai un ruolo, non fai un ruolo, non fai un ruolo. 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 Sì, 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 sì. Come on, better pass in mode. Come on, CK, move it! Come on, CK, move it! CK! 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 Come on, come on. Great. CK! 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 Top! Off the line target size! Hey, Danny! Ah! Good time, good time! Good time, good time! Good time! Sorry, Will, Simon! No, no! Ah! CK! Good time, good time! No, no, no! Come on, come on! Come on! Come on! Come on! Sì, sì, sì. Sì. Chris, Chris, keep it, keep it. Vai, vai, vai. Vai! Sì, sì, sì. No, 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 no. Non, no, no. Vai, vai, vai. Vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Jason, come look for the ball. Chris, Chris. Vai, vai. Oh, fuck. Oh, fuck. Wait, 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 wait. Yes, yes. Come on. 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 Si, hai visto che hai visto? Danilo! Toch in mezzo! Tone qui in mezzo! Tome! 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 Danilo! Tome! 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 Gabbia! Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. No, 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 no! Danny, switch! Come on, Manoche! Come on, Manoche! Danny, come on, come on! Give me a go! Come on, Danny! Go, go, go! Go, go, go! Come on, Manoche! Come on, Manoche! Shoot, shoot, shoot! Come on, Manoche! Come on, Manoche! Again, again! Go, go, Chris! Get back! Hey, Jason! Hang on, hang on! Jason, Jason! Go, Joy! Hold up, hold up! Go, go, go! Three against two! Danny, Danny! Stop, Tommy! Stop, Tommy! Stop! Go, go, go! Go, go! You can't! Elliot, stay quick! Go, go, go! Go, go! Go, go! Go, go, go! Go, go! Okay! Go, go! K, back punch! Enjoy, enjoy! Enjoy! Stay set! Go, go! Go, go! Noi, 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 noi Noi, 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 noi Left foot, left foot No good away Keep it, keep it, keep it Keep it, keep it, keep it Take it, take it, take it Take it, take it, take it Ok, ok, ok Take it, take it Take it down, take it down Oh boy, oh boy No one of them wants a fucking ball Well done Shoot, shoot, daddy Go, go, go Last chance, last chance CK, CK, CK 1-1, 1-1 CK Back home Tobi Tobi Keep it, keep it Well done now, well done Danny's right Tobi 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 Grazie a tutti.